Buongiorno a tutti, saluto chi ci sta seguendo da casa, saluto il pubblico presente oggi qui in sala stampa. Oggi ho il piacere di presentarvi insieme al sindaco di Cazzano di Tramigna, Maria Luisa Guadin, che saluto, un straordinario progetto culturale che coinvolge lo straordinario territorio dell'Est veronese, le Vie dell'Iris. La Via dell'Iris è un percorso tematico che si estende per 26 km, che interessa diverse zone dell'Est veronese e chiaramente coinvolge come capofila il comune di Cazzano di Tramigna, il comune di Tregnago e è stato realizzato grazie al finanziamento di Cari Verona. Cosa dire? Vi presento gli ospiti e i relatori che interverranno dopo di noi, il sindaco appunto Maria Luisa Guadin, Anna Giglioli, dottoressa che ha realizzato una tesi sull'Iris, Francesco Valentini, presidente dell'Associazione Via dell'Iris, Laura Tinazzi e Carlo Bacco, che sono degli imprenditori agricoli del territorio che hanno valorizzato appunto la coltura dell'Iris, che interverranno in seguito, e lasceremo un saluto, le conclusioni e riflessioni finali al mio collega Stefano Valdegambri. Cosa dire? È un progetto, questo della Via dell'Iris, che coinvolge il territorio, sia perché ha un percorso tematico appunto che si estende per 26 km, che può essere realizzato a piedi, in bicicletta, a cavallo, e attraversa di fatto il territorio dell'Est veronese, dall'abbazia di Villanova di San Bonifacio alla chiesa parrocchiale di Tregnago, ma è soprattutto un progetto culturale che vuole dare alle nuove generazioni, tramandare a loro quello che è lo straordinario valore che la cultura dell'Iris ha avuto per il nostro territorio dal punto di vista sociale ma anche economico. Ecco, quindi sono molto soddisfatta e contenta di ospitare qui in Consiglio regionale questo progetto, perché credo che sia ricco di valore e sia giusto darne valorizzazione. Ora passo la parola al sindaco, alla Maria Luisa Guadin, che ci illustrerà proprio i risultati di questo progetto, dove siamo arrivati e magari anche le prospettive, gli obiettivi futuri. Grazie Maria Luisa. Grazie Alessandra e buongiorno a tutti. Un cordiale benvenuto a tutti voi e un ringraziamento per essere presenti a questo momento conclusivo del nostro progetto. È un onore per noi essere qui oggi per condividere con voi il lavoro svolto in questi 2 anni. Un ringraziamento particolare alla Regione Veneto per averci ospitato e per averci concesso questa opportunità. In particolare ringrazio i consiglieri regionali Alessandra Sponda e Stefano Valdegamberi, sempre interessati al nostro progetto. Lo scorso anno, il 12 marzo 2024, ci siamo trovati presso questa sede per presentare il nostro ambizioso progetto, la Via dell'Iris in Val Tramigna, recupero e rilancio di una cultura per la valorizzazione del territorio. E ci eravamo dati un nuovo appuntamento per quest'anno per rendere noti i risultati raggiunti a conclusione del progetto stesso, che è stato realizzato in sinergia tra pubblico e privato. Ricordo che al progetto, principalmente finanziato dalla Fondazione Cari Verona, hanno partecipato il Comune di Cazzano di Tramigna, ente capofila, il Comune di Tregnago, partner pubblico, l'Associazione La Via dell'Iris, l'Associazione Camminando Onlus, il Club Alpino Italiano di Tregnago e 5 aziende agricole del territorio che hanno creduto e investito sul progetto: Erba Madre di Giovanni Bagattin, Campo del Curato di Carlo Bacco, Fondo Prognoi di Laura Tinazzi, Azienda Agricola Agostino Vicentini, Azienda Agricola La Rossa di Martina Marin. Purtroppo Erba Madre non ha potuto essere presente oggi per motivi di lavoro. Altro partner del progetto è l'Università di Ferrara per l'attività di ricerca e studio sull'utilizzo dell'Iris nei settori della salute e dell'ambiente. Gli obiettivi proposti dal progetto: la realizzazione della Via dell'Iris, percorso tematico da percorrere a piedi, in bici o a cavallo, che inizia dall'abbazia di Villanova di San Bonifacio, attraversa Soave, raggiunge in quota Castelcerino, prosegue fino a Caltrano e Campiano e dal Capitello di Sant'Anna arriva fino alla chiesa parrocchiale di Tregnago. Valorizzazione della cultura dell'Iris, che in passato ha rivestito grande importanza per il tessuto sociale ed economico del territorio ed era fonte di reddito per le famiglie.
Valorizzazione del territorio promuovendo un turismo lento per portare alla riscoperta della Val Tramigna e dei suoi borghi e contrade. Il tempo di realizzazione del progetto, che è iniziato il 1 marzo 2023 e concluso il 28 febbraio 2025. Cosa è stato realizzato? Punto 1. Realizzazione di un percorso tematico. Il percorso è stato mappato, geolocalizzato e segnato con apposita cartellonistica. Il percorso è stato modificato con l'aggiunta di 2 varianti nel comune di Cazzano per poter percorrervi anche il centro abitato. Lungo il percorso sono stati piantumati diversi rizomi di iris. Su ogni tappa comunale è stata posizionata una bacheca contenente la mappa dell'intero percorso e alcune mappe per segnalare le specie botaniche di maggiore interesse che resistono solo in questi luoghi poco frequentati, apponendo dei piccoli cartelli. Abbiamo inoltre fatto stampare un grande pannello con delle curiosità sulla biodiversità della fascia boschiva dell'Alta Val Tramigna. Punto numero 2. Piantumazione dei rizomi di iris e coinvolgimento dei bambini delle scuole. Oltre che lungo il percorso, i rizomi sono stati piantumati anche in alcune aree pubbliche. Per il coinvolgimento dei bambini delle scuole sono state realizzate 5 fioriere in ferro posizionate nel cortile della scuola primaria. I bambini con le loro insegnanti hanno provveduto alla piantumazione, come pure nell'aiola del cortile gentilmente concesso dalla parrocchia. Punto 3. Realizzazione di mappe cartacee e digitali. Sono state realizzate e stampate in lingua italiana e in lingua inglese le mappe cartacee che da un lato contengono il percorso del progetto, dall'altra la mappa sociale contenente le attività economico-produttive che si possono incontrare nel territorio interessato dal percorso. Sono state stampate appunto anche in lingua inglese. Punto numero 4. Creazione del sito web dedicato. Il sito è stato realizzato ed è rintracciabile al link https www.viairisvaltramigna.it. È accessibile e potrà essere implementato via via con altre notizie e informazioni. Attività di studio e ricerca Università di Ferrara. L'Università di Ferrara ha rendicontato a fine anno la sua attività di studio e ricerca come previsto dal progetto e nel merito riferirà poi la dottoressa Anna Giglioli. Punto numero 6. Sistemazione dei manufatti. Il Comune di Cazzano ha provveduto alla sistemazione della vecchia fontana di Caltrano a Campiano e di una scala in sasso simbolica non utilizzabile. Il Comune di Tragnago ha provveduto alla sistemazione di un piccolo ponte e un capitello. Punto numero 7. Realizzazione di 2 fiori di iris in bronzo. Non erano previsti nel progetto, ma si è ritenuto, a ricordo dello stesso, far realizzare da un'artista esperta nella lavorazione del bronzo 2 fiori di iris. Uno è depositato presso il Comune di Cazzano e l'altro presso il Comune di Tragnago, essendo i 2 enti pubblici coinvolti nel progetto. Punto numero 8. Festa dell'Iris. Sono stati finanziati alcuni acquisti dedicati per la realizzazione delle feste, magliette, shopper, servizio bus navetta, acquisto di gazebi, locandine. Infatti in occasione della festa sia 2024 e 2025 sono state realizzate delle magliette e delle shopper dedicate che sono state distribuite durante le feste. Anche per quest'anno è stato istituito un servizio navetta per facilitare l'arrivo a Campiano, luogo della festa, e non creare quindi problemi di viabilità. Sono stati acquistati 2 gazebi e fatte le stampe di locandine ed epleon divulgativi sia della festa che del percorso. Punto numero 9. Registrazione del marchio La Via dell'Iris. L'avvio della procedura di registrazione era iniziato poco prima dell'avvio del progetto e dopo qualche mese è stata confermata la registrazione ufficiale. Per concludere, una nota scrittrice locale, la professoressa Maria Teresa Benetton, ha dedicato nel suo ultimo libro, Passeggiando per i colli dell'Est veronese, un nutrito capitolo alla Via dell'Iris in collaborazione con la dottoressa Anna Giglioli, autrice della tesi di laurea che ha dato l'input iniziale per pensare al progetto poi realizzato e ora concluso.
Con questa occasione desidero ringraziare tutti coloro che in prima persona o dietro le quinte hanno lavorato e collaborato, permettendo la realizzazione di questo ambizioso progetto che ci onora di aver portato a termine con tanto impegno, con tanta soddisfazione e con tanta sinergia tra le varie componenti. Naturalmente un ringraziamento anche alla Fondazione Cari Verona per aver creduto al nostro progetto, assegnando un consistente contributo economico e dimostrando sempre una grande disponibilità e collaborazione nei vari momenti di richiesta di supporto amministrativo e contabile. Grazie. Beh, un applauso. Ecco, adesso io e Maria Luisa cediamo la postazione a Anna Giglioli e a Francesco Valentini. Vai di là. Okay. Buongiorno a tutti e grazie dell'opportunità di poter essere qui a presentare le attività del nostro progetto. Vogliamo adesso fare un breve riepilogo approfondendo alcuni passi che hanno portato alla conclusione di questo progetto finanziato dalla Fondazione Cari Verona. Quindi da dove eravamo rimasti? Lo scorso anno, a marzo, eravamo venuti a presentare, diciamo, l'inizio delle attività del progetto e la festa dell'Iris del 2024 e vi vogliamo aggiornare quindi con quello che è successo nel frattempo. Dal 2023 al 2025 abbiamo una delle prime attività che sono state realizzate è stata quella di registrare un marchio d'area, la via dell'Iris Val Tramigna, che è stato, diciamo, il primo punto che avevamo deciso di affrontare per promuovere il territorio, e questo marchio viene utilizzato sia per promuovere il territorio ma anche per promuovere e valorizzare i prodotti del territorio, e oggi qua con noi sono esposti alcuni dei prodotti che utilizzano il marchio, la via dell'Iris Val Tramigna. La via dell'Iris è un percorso che parte da San Bonifacio e attraversando varie località dell'est veronese, diciamo, tra cui Campiano, che è il fulcro della zona dell'Iris, arriva a Tregnago. È stata fatta un'attività di mappatura GPS del percorso, che è stato tracciato, segnalato con cartellonistica dall'associazione Camminando. Sono stati realizzati dei pannelli sia per indicare il percorso ma anche per riepilogarlo, fornendo informazioni a visitatori e a tutte le persone potenzialmente interessate, e il percorso è disponibile anche su Wikiloc, in modo che chi voglia percorrerlo possa scaricare la mappa e percorrerla passo a passo tramite il GPS. E l'attività di promozione della Val Tramigna è stata condotta anche attraverso, diciamo, l'attività dell'associazione con promozione del territorio tramite la realizzazione di shopper e magliette che sono state distribuite in occasione della festa degli Iris, e la nostra associazione poi ha cercato, diciamo, di coinvolgere le varie realtà coinvolte in modo da dare un segnale e un motivo di slancio al territorio. La parte di mappatura non è stata solo relativa al percorso, ma è stata anche una mappatura sociale della Val Tramigna. La mappatura sociale consiste in una ricerca di tutte le realtà che sono presenti nel territorio e che quindi vanno sia valorizzate, ma possono anche essere usate come volano per valorizzare il territorio. E quindi tramite l'aiuto di Salmon Magazine è stata fatta questa attività di mappatura sociale. È stata realizzata una mappa sia in formato cartaceo che digitale, in italiano e in inglese, che riporta da un lato la traccia del percorso e tutta la mappa della Val Tramigna, sull'altro lato è riportato l'elenco con la localizzazione di tutte le aziende e anche possibili punti di interesse storico, artistico, religioso del territorio. Sono stati inoltre elencati personaggi illustri e le feste principali che ci sono nelle zone attraversate dal percorso. Tra le varie attività che abbiamo condotto, una delle più importanti è stata quella della propagazione dell'Iris, che è stata fatta sia in collaborazione con le scuole,
per sensibilizzare, diciamo, i bambini, ma anche è stata fatta un'attività che ha cercato di coinvolgere il più possibile la popolazione locale. Sono state organizzate dall'associazione delle giornate di piantumazione dei rizomi di iris in varie zone della Val Tramigna, e di cui abbiamo riportato alcune foto ricordo. Ecco, questi sono alcuni esempi di eventi che abbiamo organizzato con l'associazione La Via dell'Iris. Uno è stato un percorso in collaborazione con Suave Rent Bike, quindi una biciclettata in compagnia, accompagnata anche da un momento, insomma, di passeggiata, sempre per far conoscere il percorso e quindi accompagnare i cittadini a provarlo. E l'altro evento è stato invece una giornata di piantumazione proprio prevista dal progetto, quello di cercare quindi di sensibilizzare la popolazione e piantare insieme i rizomi ed iris. E queste sono alcune foto, insomma, di queste manifestazioni, questi eventi che sono state fatte da un fotografo professionista, RS Foto Video. E grazie al finanziamento, insomma, della Fondazione Cari Verona è stato possibile, appunto, come già stato detto prima, realizzare un sito internet, secondo me molto utile, nel senso che chi non usa i social può facilmente trovare tutte le informazioni necessarie all'interno del sito. Si può scaricare la mappa in formato digitale, quindi non solo a livello cartaceo, ma averla sempre a portata di mano sul telefono, appunto sul computer di casa. E sempre con il finanziamento della Fondazione Cari Verona, insieme a Salmon Magazine, è stato anche possibile curare meglio la gestione dei social media dell'associazione La Via dell'Iris, quindi in questo caso Instagram e Facebook. Alla fine, insomma, di 2 anni di progetto abbiamo visto che c'è stato comunque un trend positivo e la comunicazione sui social ha funzionato molto bene, ci sono state, diciamo, molte interazioni, insomma, con gli utenti che ci seguono. E la Fondazione Cari Verona inoltre ci ha dato la possibilità di realizzare un'intervista specifica sul nostro progetto, e questa intervista è attualmente disponibile sul loro sito e sui loro canali social. E nei loro canali social troverete un reel, quindi un video molto, diciamo, veloce, però che fa un po' una rivisitazione, cioè rivede un po' tutti i passaggi del progetto, e quindi è molto comodo anche da divulgare e far conoscere alle persone, insomma, che sono interessate o che vogliono interessarsi. La Via dell'Iris è stata inserita recentemente anche in 2 mappe della tabacco, la mappa 59 dei Monti Lessini, che è stata aggiornata inserendo la traccia della Via dell'Iris, e poi di prossima uscita c'è la mappa delle Valli Vicentine, che includerà tutto il tracciato della Via dell'Iris. Inoltre è stato realizzato dal East Verona, lo IAT dell'Est Veronese, un percorso che si chiama Sui Passi di San Pietro, che propone un percorso nella zona dell'Est Veronese, tra cui è inserito anche Campiano e la Via dell'Iris. Appunto, come già detto, è stata attivata, grazie al finanziamento, una collaborazione con un fotografo professionista per realizzare un servizio fotografico della valle e del percorso, e abbiamo riportato alcune immagini che possono essere usate a finalità promozionale del territorio. In particolare alcuni luoghi: sulla sinistra in alto il capitello di Sant'Anna a Tregnago, sotto c'è un scorcio della fioritura degli iris in zona Finetti, e poi il fulcro, diciamo, del percorso sulla destra, che è Campiano, con la Val Tramigna e il Castello di Lasi sullo sfondo. Ecco, adesso tocca a me un po' riportare il lavoro dell'università. L'università, in questi 2 anni di progetto, ha fatto veramente molte attività di ricerca. Ora, l'obiettivo principale comunque di questa ricerca fin dall'inizio è stato quello di caratterizzare l'iris della Val Tramigna, e caratterizzare l'iris soprattutto per valutare le specie o gli estratti di iris di maggiore interesse salutistico, alimentare e cosmetico. E la principale quindi specie presente in Val Tramigna è sicuramente l'iris germanica, c'è comunque la presenza anche dell'iris pallida. La caratterizzazione chimica biologica delle specie di iris in Val Tramigna è un processo essenziale per permettere una valorizzazione commerciale delle 2 specie.
Questo lavoro è iniziato diversi anni fa grazie al gruppo di ricerca di biologia farmaceutica del Dipartimento di Scienze della Vita dell'Università degli Studi di Ferrara. Il burro d'iris, che appunto è il prodotto più pregiato che si ottiene per distillazione in corrente di vapore dei rizomi di iris, è caratterizzato dalla presenza di ironi e cicloridali, che sono le molecole che conferiscono il profumo. E durante i 2 anni di ricerca sono state condotte quindi delle indagini per trovare nuove e interessanti applicazioni per il territorio in senso di imprenditorialità, e adesso abbiamo riportato un esempio, cioè quello di usare l'iris come pianta tintoria per tessuti. E durante i 2 anni sono state condotte anche delle analisi, insomma, che hanno portato a dei risultati interessanti sia nell'ambito nutrizionale e salutistico e cosmetico. L'università ha analizzato i rizomi raccolti a diverse specie che sono state raccolte a quote 200 metri, 400 metri e 600 metri, dimostrando quindi che l'iris è di ottima qualità a tutte queste altezze, e i dati sono coerenti con la letteratura scientifica. E alcune analisi sono state fatte sul contenuto di macro e micronutrienti presenti nei rizomi di almeno 3 anni di età. È stato interessante un test sull'attività genotossica dei rizomi che non è stata rilevata, e quindi questo è un risultato importante per la sicurezza alimentare del rizoma e quindi la possibile applicazione nel settore alimentare. Nell'ambito cosmetico e profumiero invece è stato dato molto valore al processo di standardizzazione del burro d'iris, e i risultati ottenuti sono stati comunque tutti in linea con la letteratura scientifica, e quindi i rizomi della Valtramigna sono di ottima qualità nell'ambito della profumeria e della cosmetica. Sono state condotte delle indagini anche sugli estratti acquosi del fiore, gli estratti idroalcolici e glicolici dei rizomi di 3 anni di età e invecchiati di altri 3 anni in magazzino, per applicazioni sempre in ambito cosmetico e salutistico. Questo lavoro è stato oggetto di 2 tesi di laurea in chimica, tecnologie farmaceutiche dell'Università degli Studi di Ferrara, e tutti questi risultati sono anche stati presentati nel corso di 2 anni alla Festa dell'Iris del 2023 e 2024 alle assemblee pubbliche presso la Sala Comunale del Comune di Cazzano di Tramigna, e al corso Coltivazione e utilizzo dell'iris nella valorizzazione dei territori e dei terreni marginali. Tutta questa ricerca è portata avanti dalla professoressa Alessandra Guerrini e da tutto il team appunto del Dipartimento di Ricerca di Biologia Farmaceutica, Scienze della Vita, Università degli Studi di Ferrara. Quindi un ringraziamento soprattutto a loro. Grazie. Vi aspettiamo quindi alla Festa degli Iris del 2026 e cedo la parola alle aziende agricole. Bene, allora appunto adesso lasciamo la parola alle 2 delle aziende agricole che hanno partecipato e hanno portato chiaramente un valore straordinario a questo progetto, e quindi chiamo qui a parlare Laura Tinazzi e Carlo Bacco. Grazie. Buongiorno a tutti, io sono la titolare di Fondo Prognoi, Laura Tinazzi, che è un'azienda che si occupa di biodiversità da più di 12 anni. Sono l'unica azienda, diciamo, fuori luogo, in quanto la mia ubicazione aziendale è tra le vallate più in là della Valtramigna, e quindi sono stata lusingata quando mi hanno chiesto di partecipare al progetto come azienda partner. Questo devo ringraziare l'azienda Erba Madre di Giovanni Bagattin, con la quale facevo già rete in precedenza, e questo mi ha permesso di lavorare con loro in questi 2 anni, dove sono stata a braccetto, diciamo, con varie realtà. Perché cosa vuol dire fare un progetto di rete? Progetto di rete vuol dire fare squadra, è una scuola dove si impara a dialogare tra realtà con competenze diverse e apparentemente distanti, perché si lavora con l'amministrazione pubblica, con le aziende agricole, con le associazioni del territorio, e man mano che si tesse la tela poi si scoprono invece delle bellissime connessioni, e ognuno si scopre che può portare il proprio contributo. Inoltre è stata acquisita fiducia nella pubblica amministrazione, e ne abbiamo molto bisogno, e lavorando a braccetto con i sindaci dei comuni coinvolti, che con costanza hanno dedicato molto del loro poco tempo a questo progetto.
Per poter dare meglio il mio contributo ho frequentato durante il progetto un corso proposto dalla Regione Veneto a Legnaro sull'innovazione collaborativa e questo mi ha aiutato molto a prendere consapevolezza sulla strada che stavamo facendo insieme. E forse la mia presenza esterna ha rilevato l'importanza di avere figure con competenze di mediazione che aiutano ad indirizzare le decisioni verso il bene comune e il beneficio della comunità, allargando lo sguardo. Mi riferisco soprattutto all'importanza di questo progetto sulla conservazione della biodiversità e ho accettato per quello perché l'IRIS viene reintrodotto aumentando la biodiversità della vallata che si stava perdendo e inoltre per la grandissima peculiarità che ha di contrastare il dilavamento delle colline perché ha un apparato fascicolato che ha la stessa funzione dei muretti a secco e questa è una cosa veramente dal punto di vista ambientale molto, molto importante. Per quanto riguarda poi invece l'aspetto pratico di collaborazione della rete, Erba Madre ha iniziato a produrre la polvere di iris e quindi sono nati poi da questa polvere studiata dall'università e quindi questi sono tutti i collegamenti che ha studiato le proprietà anche in uso alimentare. Abbiamo realizzato vari prodotti in questi 2 anni. Erba Madre ha realizzato un detergente, saponette, e anche Birra Lessigna ha realizzato la birra all'iris e la nostra azienda che si occupa di conservare la biodiversità della frutta antica ha realizzato delle confetture con la polvere di iris legate al melo decio e al pero trentoso che sono le nostre vecchie varietà, quindi valorizzando entrambe. Ecco, questo in sintesi diciamo volevo far emergere un po' quello che c'è stato dietro al progetto di rete. Abbiamo realizzato delle cose bellissime, non è stato semplice, però è stato molto bello e anche motivo di crescita personale per tutti. Grazie. Buongiorno a tutti, io sono Carlo Bacco di Cassano di Tramigna, una delle aziende partner del progetto. Ringrazio tutti gli enti che hanno dato la possibilità allo svolgimento di questo progetto, in particolare il Comune di Cassano di Tramigna, la Fondazione Cari Verona, le associazioni e tutte le altre aziende partner. Io ho sempre creduto in questa cultura perché fin da piccolo ho partecipato con la mia famiglia e tutte le famiglie del nostro paese alla mondatura, alla pelatura di questi radici di iris che si faceva nel periodo estivo, quando si era in vacanza dalle scuole, gli anziani, si stava lì all'ombra, si faceva questo lavoro e dava un reddito, anche se non eccessivamente tanto, insomma, però dava un secondo reddito. Qualcuno si acquistava la motocicletta, qualcuno addirittura si è acquistato l'autovettura ai tempi. Dopo via via è andata un po' rallentando fino a che gli anni 90 quasi, diciamo, quello che era l'operazione di lavorazione è andata finendo. E nel nostro paese si faceva, nella prima settimana di settembre, si faceva proprio la fiera per vendere queste radici essiccate e venivano dei compratori che facevano delle attività profumistiche, non si è mai saputo bene dove le portavano. Come dicevamo prima con l'assessore Stefano, sembra che sia un segreto, non si sa dove andava sta materia. Adesso, con l'avvento di questo progetto, diciamo, si spera che la gente si invogli di nuovo a rimettere queste piante, anche se ci sono, perché ci sono tante piante nel nostro paese abbandonate però a se stesse, là negli argini, nelle zone più impervie, che fanno la funzione, come diceva Laura prima, di trattenere anche il terreno, di fare una sorta di radicamento, di evitare delle frane. Fare in modo, insomma, che si espanda questa coltivazione e che dia magari una seconda possibilità di avere di nuovo un reddito da questa coltivazione in maniera
di non avere delle monoculture come si sta avendo qua ultimamente nei nostri paesi. Adesso stiamo lavorando con altre associazioni, Via dell'Iris e con partner come Mestieri, stiamo lavorando per vedere di riuscire ad avere un prodotto e una certa quantità di prodotto negli anni futuri per poter vedere se si riesce ad avviare di nuovo un commercio nella nostra Val Tramigna. Spero che questo sia di input, che si aggreghino altre aziende e che mi sembra che il discorso è interessante perché anche all'ultima festa che c'è stata una bella presenza di persone, ma soprattutto interessate al discorso e approfondire e vedere. Ecco, ringrazio tutti di nuovo, l'ospitalità qua della Regione Veneto e nulla, vi saluto e se ci sarà un altro anno, un'altra possibilità, ci vediamo di nuovo. Arrivederci. Grazie allora a tutti i relatori. Adesso do la parola al mio collega Stefano Valdegamberi per un contributo sul progetto. Buongiorno a tutti e sempre un nuovo benvenuto qui in Regione. Abbiamo visto dalle illustrazioni e relazioni che mi hanno preceduto come questo sia un progetto molto poliedrico da tanti aspetti. È veramente un progetto bello perché attorno all'Iris si riscopre non solo la storia di un territorio, la storia dell'Iris in relazione al territorio, ma anche aspetti scientifici, l'utilizzo di questo rizoma, e oltre che aspetti paesaggistici, perché la bellezza di questo fiore che impreziosisce il già bello territorio della Val Tramigna, che poi inizia dal Monte Fayardin, è una valle intermedia tra Val d'Alpone e Val di Lasi, una valle più corta come è la Valle di Mezzane, ma una valle molto bella, molto ricca anche di acqua, di storia, eccetera. Ma è un progetto anche che tocca vari aspetti, da quello, non solo quello economico, ma anche quello culturale. Ho sentito prima anche quello culinario, anche il fatto di applicazione dell'Iris in cucina, per me è una novità totale, non avevo mai sentito parlare prima. Ecco, queste sono le nuove sfide anche per poter rimettere al centro, rimettere alla luce una pianta che ha fatto la storia di quel territorio. Io ne sono anche testimone perché ho avuto anch'io il piacere, come diceva prima Bacco, che anche lui da piccolo mondava, pelava queste radici. Per me era quasi non era una punizione, era quasi un po' un impegno che dovevo prendermi da piccolo. Quando facevo le elementari avevo un sacco di radici da pelare, mi dicevo minimo 1 chilo per andare poi a giocare con gli altri, quindi devo dire che ho parecchi ricordi. Sarei ancora in grado di pelare una di quelle radici contorte che vengono tolte dai terreni, poi pelate, lavate, appese in filari ai muri per da essiccare, poi vendute. Vero che era allora qualcosa di misterioso. Io chiedevo sempre: ma cosa fanno di sta roba? Cosa ne fanno di queste radici? Dove vanno a finire? Francamente, a distanza di tanti anni non ho ben capito ancora nulla, è rimasto un mistero. Sembra quasi un qualcosa di magico, questo è un prodotto magico, misterioso, dove parte dai mani commercianti, sparisce, non si sa dove va a finire. Si diceva che andava nella cosmesi, nei profumi, che era un collante, era un qualcosa che però francamente spero che quelli che hanno approfondito questi temi dal punto di vista anche scientifico abbiano delle spiegazioni più approfondite, perché per me rimane ancora un tabù, un mistero. Ma sta di fatto che qualche spicciolo distribuiva allora nel territorio, qualcosa dava, non era ovviamente il reddito principale, però era una delle tante entrate che integrava, diciamo, il reddito di una famiglia. A casa mia ne avevamo diverse piantagioni, so che ci volevano, mi pare, 3-4 anni perché arrivassero pronti a poter essere lavorati, quindi si alternavano, ogni anno se ne veniva cavato una e ripiantato delle altre, così c'era sempre l'alternanza. A un certo punto i prezzi sono crollati così tanto che so che sono rimasti là per molti anni senza più nemmeno essere cavati, perché non c'era più la convenienza per lavorarli. Ecco, però è un fiore, oltre che una radice, che comunque dà un'identità a un territorio, perché
L'ultimo ricordo, forse l'ho già raccontato, mi ricordo una vecchia 500 degli anni 70, mi ricordo che l'immagine che ho di fronte, che era con mio papà nella piazza di Cassano ed era piena di sacchi di Gadoi. Era piena di sacchi di Gadoi nella piazza di Cassano. Questo ricordo, non so che anni, era sicuramente anni 70, ma non mi ricordo quando. Però ho ancora l'immagine impressa di quel momento. Ecco, io mi auguro che, e concludo, che attraverso la riscoperta di un elemento unificante, come avete fatto bene, dove si crea un percorso anche tematico, cioè un elemento che identifica un territorio, si riesca poi ad arrivare anche alla promozione, non solo dell'Iris, ma anche di prodotti legati a quell'elemento o quel territorio, come ne abbiamo alcuni su questo tavolino a lato, dove la chiave, il territorio, rappresenta un qualcosa che non è clonabile dal punto di vista storico, culturale, dal punto di vista anche delle produzioni, della composizione dei suoli, della geologia, di tanti fattori. Cioè, oggi nella sfida del mercato globale, che è un mercato standardizzato, a mio avviso avrà sempre più importante la differenziazione locale. Chi riesce a dare un'identità, perché non basta la qualità la fanno anche in giro per il mondo, fanno vini di qualità anche in Australia, fanno vini di qualità anche nel Sud America, anche in Arizona, fanno nella California, fanno vini di qualità nel mondo, però c'è una cosa che noi in Italia abbiamo la capacità di dare un'identità che gli altri, storico-culturale, che gli altri non hanno. Se ci pensiamo bene, la storia che abbiamo con i nostri territori, ma in ogni angolo del paese, è una storia che nessun altro posto al mondo ha così, ed è quell'elemento lì, l'imprinting territoriale, storico-culturale, che associato alla produzione rende la produzione qualcosa di unico. Quindi non c'è prezzo, non c'è, se vuoi in quella cosa lì, con quella storia lì, devi acquistare quel prodotto lì, associare il prodotto alla propria storia è l'elemento per dare maggior valore al prodotto e per renderlo non clonabile, metterlo fuori dalla concorrenza. Ecco, concludo veramente, nel marketing conta molto il sogno, la sensazione. Cioè tu quando compri qualcosa, compri dei prodotti che hanno prezzi straordinari, un orologio che vale, non so, non è il valore in sé dell'orologio, è lo status symbol, è il valore estrinseco, il valore mentale che tu dai. E così pure nei nostri prodotti dobbiamo arrivare a dare un valore che chi compra questi prodotti sa di compra un pezzo di storia da quel territorio, compra un sogno, si appropria di sensazioni, di emozioni che quei prodotti lì devono dare. Ecco, questa è la grande sfida del marketing e l'Iris può fare la sua parte. I contributi del mio collega Stefano sono sempre istituzionali, ma anche di storia e di cultura del territorio, quindi complimenti a Stefano Valdegamberi. Concludo questa conferenza stampa e chiedo alla regia di mandarli a chiusura appunto della conferenza stampa 2 poesie dedicate proprio all'Iris, alla cultura dell'Iris. Io ringrazio tutti i relatori e ringrazio in maniera particolare il sindaco Maria Luisa Guadin per lo straordinario lavoro che è stato fatto in questi anni sull'Iris, su questa cultura che tanto caratterizza il nostro territorio e soprattutto per l'impegno che lei da amministratore di un comune piccolissimo, bellissimo, straordinario, ma piccolissimo dell'Est veronese ha saputo fare e dar vita a un grande progetto di valorizzazione del territorio. Quindi un plauso a Maria Luisa per l'impegno e a tutti i relatori che hanno partecipato oggi. Grazie. Pelar Gadoi di Livio Merzari. I nostri veci partir avanti, per poter tirar su i fioi, ve la ori i genapro a tanti, i ganca Pelar Gadoi. No gera lavori gran pesanti, lo facea le donne, i veci, i buteleti, ma un mester da mendicanti se facea perché s'era costretti. Pelar, senza pretese, sei ta raspar questo vecchio cortelo, miseri guadagni, mano di spese, ore e ore sentè sul sgagnelo. Ci pela, ci infila, ci tacca ia per tutti sta, sempre de quella, o in barchessa o in corte all'ombria, gadoi ta che trai, gadoi ta che la tirela. Lavori di miseria, noiosi,
pelosi, pegri, gli uomini in giro col darlo al sapone, cavarli per le marogne pai vegri e ripiantarli in ogni canton. E la fine, dopo aver lavorato testa, butta ia tanta pazienza, spesso ben che no tira il marcà, e non te resta che la misera ricompensa. Igadoi di Don Basilio Fineto. Catavano per strada dei botei, delle buone butele e dei bei fioi, chi che è infilente il braccio dei sestei, e coi cortei smondava i sugadoi. E se incatava 3 o 4 corghe in terra, che stava là a smondarli fin a sera. E si diceva tra loro, chi Lauren, ma dopo tutto il nostro gran smondar, de stigadoi, cosa ciaparen? E si diceva a quel che voleva ciapare, perché quel tal l'aveva ciapato così, e poi quell'altro che l'aveva ciapato di più. Una volta, diceva un altro, i nostri nonni, con stigadoi, i ciapava dei crosoni. Adesso, se i potesse, sti magnoni, non ne darea che dei buoni sgrafoni, e sgrafa sul pesar, sul contratar, sgrafa il sensar e sgrafa il pagar. E noi altri poricani coi gadoi paghiamo appena il prediato. E dunque, per vestire i nostri fioi, narenti sulla strada a far del male, bisogna vestire in maniera ancora domani, guai se avessimo libere le mani.